Vi diamo il buongiorno dalla Sardegna. Ci troviamo nelle alture di Orgosolo. Adesso Salvatore, la nostra guida, il nostro responsabile, il nostro autista, ci darà qualche spiegazione. Dal Supramonte. Qua ci troviamo a Montes, nella zona di Argosolo, proprio sotto Monte Novo San Giovanni. Esattamente il posto qua si chiama Fontana Ona, Fontana Buona, sono dei posti che sono ricchissimi di acqua. Siamo diretti verso Nuraghe Mereu, quindi ci aspetta un lungo viaggio perché dovremo fare una ventina di chilometri in mezzo alle montagne per arrivare, però sarà un viaggio piacevole perché siamo in mezzo alla natura, siamo in mezzo alle foreste vergini, quindi foreste che non sono mai state tagliate. Troveremo sicuramente, se abbiamo la fortuna, riusciremo a vedere anche i mufloni. Salvatore, qual è la differenza di questo vile con quelle che vediamo normalmente? Quelli che vediamo nella nostra zona. Sì. Questo è Orgosolo, in pratica l'ovile, tutti i legni venivano elevati dal terreno direttamente, mentre noi gli ovili che si fanno ad Orgali viene fatto prima il muretto a secco e vengono poggiati i travi sopra il muretto a secco. Infatti io li vedo. Tutta una Questa maniera. è la prima volta che io vedo in Sardegna. Sì, anticamente anche da noi c'è ancora qualche ovile che probabilmente anticamente, tutto il mondo è paese,
c'è ancora qualche ovile anche dalle nostre parti dove ci sono i legni elevati da terra, però il dorgalese gli ha sempre fatto il muro di cinta, anche se ci sono i legni all'interno dell'ovile, però col muro di cinta, in pratica perché è una protezione quella, è una grande protezione. Forse perché ti chiama il nuragico. Sì, può essere perché può essere, ma l'ovile più che altro era un ricovero era il posto dove si lavorava il formaggio, dove si viveva, dove il pastore poi... quindi doveva avere anche una buona protezione. Sia per l'acqua, Ecco, di che cosa si doveva proteggere un pastore che viveva qui per molto tempo? Intanto la protezione non era solo dagli animali, ma anche fisica, anche dagli esseri umani. Molto spesso in quel periodo perché il banditismo era una cosa normale, quindi esistevano proprio le bande di banditi che giravano questi monti, perché nei monti erano posti dove loro erano imprendibili. Era il bandito doveva campare, da che cosa campava? Campava di razzie, magari un ovile che ci poteva essere, dico 300-400 anni, perché poi è stato sempre rifatto, certo. Poi i tronchi vanno a finire, vanno a marcire, poi vengono ricambiati, però... Chi sono questi volontari? La cosa che il pastore, l'ovile, lo faceva dove andavano gli animali, quella è la cosa più importante. Era lui che si avvicinava agli animali. Ecco perché dicono, ma perché ha fatto l'ovile? Perché le capre, solitamente erano ovili di caprari in queste zone, sì. Dove andavano le capre cercavano sempre dei posti riparati per dormire e quindi rientravano facilmente. Probabilmente qua è un punto che è riparato dai venti, è riparato dal ponente, dall'invecchio. E allora dove rientravano le capre lui seguiva. Dice, è meglio che seguo loro che ne sanno più di me. Facevano l'ovile quindi è una cosa... Dove andiamo dopo, Salvatore? Andiamo verso Nuraghe e Medeva adesso. Allora, a dopo! In pratica il periodo nuragico è nato nel 1800, più o meno nel 1800 a.C., quindi stiamo parlando di 3.800-4.000 anni fa. 4.000 anni fa. Sì, ai tempi delle piramidi. Quando i guerrieri Sardana erano la guardia di Rasmeta II. Sì. C'era una civiltà, perché era la civiltà nuragica, dove esisteva 4.000 anni fa una civiltà che aveva costruito 7.000-8.000 nuraghi, 8.000 fortezze, 8.000 torri. 8.000 torri.
Grazie.